affronteremo a questo punto il significato del dolore per l'appunto nella biologia, quindi dolore inteso prevalentemente come dolore fisico. Il dolore viene definito come un'esperienza sensoriale ed emozionale spiacevole associata ad un danno tissutale reale o potenziale. Questa definizione, che sembrerebbe banale o come tutte le definizioni un po' sterile, in realtà racchiude almeno 5 concetti. Il primo concetto è nella prima frase, nella prima riga. Il dolore è un'esperienza sensoriale, vale a dire un'esperienza fisica legata all'attivazione di strutture nervose, i nocicettori, poi vedremo che cosa sono, che sono strutture in grado di percepire stimoli esterni e di dar luogo ad una serie di risposte appunto nervose che esitano poi nella sensazione fisica del dolore. Ma il dolore è anche un'esperienza emozionale, non solo fisica, ma anche emozionale. Cos'è che vuol dire questo? Vuol dire che ogni soggetto, ogni individuo processa e vive il dolore in una maniera che è solamente la sua, in un modo estremamente individuale. Il mio dolore è diverso da quello di chiunque altro, perché il background, la mia vita passata, le mie esperienze, il mio modo di approcciare la vita e le situazioni che mi circondano saranno diverse da chiunque altro. Quindi anche la esperienza emozionale del dolore è diversa in ciascuno di noi. Il dolore è una esperienza esclusivamente spiacevole, lo possiamo considerare come un sesto senso, in aggiunta al tatto, al gusto, all'olfatto, all'udito e alla vista. Ma mentre questi altri 5 sensi possono avere una connotazione spiacevole, ma spesso e volentieri hanno una connotazione assolutamente piacevole, il dolore, tranne che per i masochisti, ha esclusivamente solo una connotazione spiacevole. Il quarto concetto è che il dolore, e questo è abbastanza ovvio a comprendersi, è associato solitamente ad un danno tissutale reale. Qualcuno ci ferisce con un coltello, noi ci feriamo con un coltello mentre tagliamo il pane, c'è un danno, c'è una ferita sul nostro dito e abbiamo dolore sul dito dove c'è il danno. Ma il dolore, quinto concetto, può essere anche presente in relazione ad un danno potenziale. Quando io ero piccola usavo, come penso chiunque di noi lo ha fatto, mettere il dito per gioco sulla fiamma di una candela, ritraendolo come sentivo dolore, ma ancor prima che ci fosse il danno sul dito. In questo caso il dolore assume la configurazione di segnale di allarme. Il danno non c'è, ma il danno è potenziale. Se io non ritraggo il dito, la fiamma ovviamente finisce per creare una lesione sul mio dito. Quindi dolore come risposta immediata e riflessa ad un danno che potrebbe essere se non c'è la sottrazione dell'organismo. Uso sempre iniziare le mie lezioni di fisiopatologia del dolore chiedendo agli uditori quante forme dell'acqua conoscono. La risposta solitamente è 3: l'acqua come ghiaccio, l'acqua come liquido e l'acqua come vapore. In effetti esistono moltissime altre forme dell'acqua, alcune di queste conosciute come la brina, come la neve, come la grandine, come la rugiada, ma altre meno conosciute, i nembi, i cimbi, i cumuli e altre circa 300 forme non ben facilmente conosciute che dipendono da come i cristalli di H2O si dispongono tra di loro, circa 300 forme dell'acqua. Uso questo esempio per far capire come anche di dolore non ci sia una sola forma, ma sono moltissime le possibili accezioni e forme biologiche del dolore. Per semplificazione ne illustrerò le 3 principali, facendo però presente che, ripeto, in queste 3 situazioni principali se ne nascondono moltissime altre che fanno la differenza tra dolore e dolore. Da un punto di vista biologico, il dolore può essere inteso come dolore fisiologico, come dolore spesso si associa a traumi tissutali lievi o nulli, la famosa fiamma della candela e il dito sottratto prima del danno, che è un dolore assolutamente indispensabile per la sopravvivenza dell'individuo. È un dolore con funzione protettiva, volto quindi a mettere l'organismo al riparo da potenziali stimoli dannosi. È un dolore che deriva dalla attivazione
del sistema nocicettivo, cioè di quel sistema nervoso preposto alla percezione di stimoli al di sopra di una certa soglia, quindi stimoli potenzialmente dannosi. È un dolore transitorio perché cessa non appena cessa lo stimolo potenzialmente dannoso, ed è un dolore autolimitante, nel senso che si interrompe, si riduce, cessa per l'appunto come lo stimolo non c'è più. Vi dicevo, è un dolore assolutamente indispensabile per la vita dell'individuo. Coloro che nascono con un difetto genetico che li priva della presenza delle strutture nocicettive, cioè atte a percepire stimoli dannosi, spesso e volentieri muoiono molto giovani, o comunque sono soggetti a incidenti estremamente gravi e spesso e volentieri pericolosi per la stessa loro vita, per l'appunto, perché non si accorgono di ciò che gli sta accadendo, proprio perché non c'è questo segnale di allarme. Vi ho messo nella diapositiva Pinocchio, il quale, essendo un burattino di legno, non aveva sicuramente il sistema nervoso e quindi si brucia i piedi consumandoseli, perché mette i piedi appunto sul braciere, non si accorge del fuoco, del dolore da fuoco, del fatto che il fuoco bruci, e quindi i suoi piedi ovviamente vengono inceneriti. Vi ho anche messo l'esempio di due cani che giocano. In questo caso abbiamo una situazione in cui il Labrador, il cane fulvo, proverà sicuramente un dolore dovuto al mordicchiamento dell'orecchio da parte del dalmata, ma siccome non c'è danno, molto probabilmente, ma solamente appunto un mordicchiamento innocuo, quel dolore rientra per l'appunto nel dolore fisiologico, cessa non appena il dalmata smette di mordere l'orecchio al Labrador. Nel momento in cui c'è invece un danno tissutale, abbiamo un dolore infiammatorio. In genere ad un danno segue sempre una risposta infiammatoria con il classico rossore, calore, gonfiore e dolore, e abbiamo per l'appunto una situazione in cui il dolore però ancora mantiene una funzione protettiva volta a proteggere la parte lesa. Se mi sono fatta male un braccio, certamente non vado a giocare a tennis. Se mi sono slogata una caviglia, certamente non vado a giocare a calcetto, ma terrò il mio braccio o la mia gamba, il mio piede, al riparo da eventuali ulteriori stimoli. Quindi anche in questo caso il dolore ha una importantissima funzione protettiva. È un dolore inteso come sintomo perché accompagna per l'appunto il processo infiammatorio, e anche lui un dolore nocicettivo, cioè legato alla normale, corretta attivazione del sistema nervoso nocicettivo. In patologie acute è un dolore transitorio perché, come la patologia si risolve con la guarigione, si risolve anche il dolore. Ecco che però se la patologia è cronica, immaginate una osteoartrosi, dove l'infiammazione persiste per lungo tempo, a volte anche per tutta la vita del soggetto, il dolore come sintomo accompagnerà la patologia e quindi sarà un dolore che persiste anche per tutta la vita del soggetto. Infine abbiamo un'ultima situazione, che è quella del dolore neuropatico. Questo è un dolore che si manifesta in assenza di un danno tissutale superficiale ben visibile. Non c'è una lesione, non c'è una infiammazione, non c'è per esempio un'enterite che dà il mal di pancia, non c'è per esempio una slogatura o una ferita o una contusione a livello tissutale che giustifica la presenza del dolore. In questo caso quindi il dolore è, ripeto, in assenza di un danno tissutale, ma è legato ad un'alterazione che può essere funzionale o strutturale di quel famoso sistema nervoso che normalmente dovrebbe essere preposto a avvertire, a processare gli stimoli dolorosi. In questo caso quindi è il sistema d'allarme che non funziona più, è come se il nostro sistema di allarme si attiva anche quando il ladro non è entrato in casa, si attiva da solo. Questo dolore ovviamente non ha nessuna funzione biologica, non ha più quello scopo protettivo che avevano il dolore fisiologico e il dolore infiammatorio. È un dolore disnocicettivo, cioè dovuto ad una alterata attivazione del sistema nocicettivo. È un dolore che non si limita perché non c'è danno, non c'è patologia che può guarire e quindi con la guarigione scompare anche il dolore, ma è un dolore che persiste in sostanza perché persiste il danno neurologico. Ovviamente è un dolore estremamente debilitante, e con questa accezione possiamo parlare del dolore come una vera e propria malattia. In questo caso è il dolore
che persiste, che permane, che spesso e volentieri accompagna la vita dell'uomo, peraltro rendendola un inferno, per tutta la vita del soggetto. È un dolore estremamente debilitante. Perfetto. Nell'uomo le vie del dolore prevedono 4 passaggi: la trasduzione, la trasmissione, la modulazione e l'integrazione, che avvengono lungo le vie del dolore, cioè lungo i 3 neuroni che a partire dalla periferia fino ad arrivare alla corteccia, quindi all'encefalo, percorrono il corpo dell'uomo, trasmettendo per l'appunto l'informazione algica. Il tutto inizia a livello periferico con la trasduzione, vale a dire con la conversione di uno stimolo meccanico, chimico o termico in un evento elettrico. Dopo la trasduzione, lo stimolo elettrico viene trasmesso lungo i 3 neuroni. A livello midollare, ma anche a livello sopramidollare, quindi strutture sopramidollari, il talamo, una serie di strutture sottocorticali, l'amigdala, eccetera, il sistema limbico, c'è la modulazione dell'evento elettrico e infine, quando le informazioni pervengono alla corteccia, abbiamo finalmente l'integrazione dell'evento dolore, quindi la consapevolezza cosciente per l'appunto della localizzazione e dell'intensità, quindi della provenienza e dell'intensità del dolore. E nei vertebrati non umani possiamo immaginare che le vie del dolore siano sovrapponibili alle vie del dolore nell'uomo e che quindi anche i vertebrati non umani possono provare dolore? Il dottor Rose e il dottor Van Oostrom contrappongono le proprie idee. Secondo Rose, l'antropomorfismo non è giustificato dall'allusione di una continuità evolutistica tra i vertebrati, in quanto nessun vertebrato vivente discende dagli umani, in quanto l'uomo sarebbe l'ultimo anello evolutivo. E con questo concetto lui dice che, secondo lui, nessun vertebrato può aver ereditato tratti umani, quindi non discendendo dall'uomo, non avendo ereditato tratti umani, non è in grado di provare dolore. Van Oostrom controbatte dicendo che tuttavia, poiché gli umani sono discendenti degli invertebrati, loro, gli uomini, dovrebbero aver ereditato tratti dai vertebrati e quindi molti tratti dei vertebrati, infatti, molti tratti degli uomini in effetti sono tratti vertebrati e quindi in questa situazione l'antropomorfismo è giustificato e quindi anche il dolore negli animali può essere ipotizzato. In effetti moltissimi scienziati per anni si sono domandati se gli animali potessero provare dolore e si è arrivati alla conclusione, anche studiando il sistema nervoso degli animali, come ci siano delle enormi similitudini nell'ambito per appunto della struttura e della funzione di questo sistema e quindi anche di quello preposto a percepire, stimolare e processare gli stimoli dolorosi tra l'animale e l'uomo, tra gli animali e l'uomo. Una frase celebre di Margherita Hack è quella che vi propongo: credo che uccidere qualsiasi creatura vivente sia un po' come uccidere noi stessi e non vedo differenze tra il dolore di un animale e quello di un essere umano. In effetti è stato accertato scientificamente come le vie del dolore nei vertebrati non umani siano assolutamente sovrapponibili a quelle dell'uomo. Anche nell'animale è possibile che si attivi un meccanismo di trasduzione del segnale doloroso, che ci sia la trasmissione dell'evento elettrico lungo i neuroni, la modulazione a livello midollare di centri sottocorticali e l'integrazione dell'evento doloroso a livello di corteccia cerebrale. In sostanza, il dolore umano è assolutamente sovrapponibile al dolore animale. In questa diapositiva potete vedere come uno stimolo inferto sull'uomo e che quindi dà luogo a dolore nell'uomo può dar luogo a dolore anche nell'animale quando lo stimolo è di pari natura e intensità, ovviamente. Possiamo dire, ad esempio, che un ascesso di un gatto possa dar luogo a meno dolore di un ascesso in una persona? Possiamo dire che un problema a livello oculare, una congiuntivite ad esempio di un coniglio, possa essere meno dolorosa che una congiuntivite in un uomo, piuttosto che un danno sotto i piedi, una lesione appunto podale della pianta del piede, possa essere differente tra uomo e animale?
o una lesione di questo tipo, quindi un danno un pochino più massiccio sulla gamba di un uomo o sulla gamba di un cane, il dolore molto probabilmente è assolutamente analogo, perché i processi che lo determinano sono assolutamente sovrapponibili. In effetti il dolore è un evento estremamente complesso e complicato, anche in ragione di una situazione che viene definita come plasticità neuronale. Quando io ero studentessa qualche annetto fa, mi fu detto che il sistema nervoso fosse un sistema estremamente statico. Nel momento in cui si sviluppa non c'è possibilità di evoluzione quando si arriva ad un massimo livello di sviluppo, e nel momento in cui le cellule nervose muoiono non c'è più possibilità di riformazione. In realtà la scienza ha scoperto negli ultimi decenni come la situazione sia tutt'altro che statica nell'ambito del sistema nervoso, ma come il sistema nervoso sia estremamente plastico, per l'appunto, estremamente dinamico, e nell'ambito di questo aspetto come il dolore e il suo sviluppo e le modificazioni che si verificano a livello di sistema nervoso siano estremamente plastiche e dinamiche, e quindi di conseguenza l'evento dolore diventa un evento estremamente complesso e complicato. In effetti, nel momento in cui si verifichi una lesione in qualche punto dell'organismo e si attiva tutto il sistema nocicettivo, nell'ambito del sistema nervoso, sia perifericamente che in strutture centrali, quindi parliamo di midollo o di strutture sopramidollari come ad esempio il talamo o la corteccia stessa, si verificano dei meccanismi di sensibilizzazione, appunto periferica se siamo in periferia, centrale se siamo a livello di midollo spinale o di strutture sopramidollari ed encefaliche, che comportano un aumento della percezione del dolore in relazione agli stimoli afferenti. In particolar modo possiamo parlare di situazioni di iperalgesia o di allodinia, che sono condizioni che chiunque di noi ha provato sicuramente più di una volta nella vita. La iperalgesia è quella condizione per la quale, a seguito di un danno tissutale, una stimolazione al di sopra di una certa soglia, quindi potenzialmente nociva, crea un dolore che è molto più forte, molto più imponente del dolore che quella stessa stimolazione avrebbe provocato su un tessuto intatto. Esempio: se ho una ferita su un braccio e sbatto quel braccio contro lo spigolo di un tavolo, il dolore che percepisco è molto più forte che se avessi sbattuto quel braccio sullo spigolo di un tavolo senza, cioè, il braccio sano sullo spigolo di un tavolo. L'altra condizione è quella di allodinia, che non è altro che una condizione in cui c'è dolore, c'è un aumento del dolore in relazione ad una stimolazione innocua. Ho sempre la mia ferita sul braccio, qualcuno o io stesso la accarezzo e provo dolore. Se mi fossi accarezzata sul braccio sano avrei percepito una sensazione di tocco, di carezza, ma sicuramente non di dolore. L'alodinia è la condizione in cui invece ho dolore a seguito di una stimolazione assolutamente innocua, e tutto ciò è appunto dovuto a questi fenomeni di sensibilizzazione periferica e centrale in cui il sistema nervoso si attiva in maniera molto più veemente, molto più importante nel momento in cui ci sia un danno tissutale. Oltre a fenomeni di sensibilizzazione che nella maggior parte dei casi sono legati a delle modificazioni funzionali del sistema nervoso, e come tali sono modificazioni che in moltissimi frangenti, come ad esempio nel dolore infiammatorio, tendono a regredire nel momento in cui il danno si risolve, esistono delle altre situazioni, delle altre condizioni che coinvolgono il sistema nervoso e che danno luogo a delle modificazioni strutturali che in quanto tali sono molto più difficilmente reversibili, se non assolutamente irreversibili. In particolar modo quello che può verificarsi, che giustifica una cronicizzazione dell'evento algico del dolore, sono danni mielinici, formazione di neuromi, cioè di cortocircuiti che si verificano su nuove fibre nervose che si vengono a formare, piuttosto che gemmazione di strutture di fibre nervose in punti
dove non dovrebbero esserci. In sostanza, in tutti i casi si sviluppa una anomala processazione degli stimoli algici che porta per l'appunto ad alla presenza di dolore anche nel momento in cui non c'è un danno tissutale importante. La sensibilizzazione e la cronicizzazione del dolore ben si evidenziano nei racconti, ben si esprimono nei racconti e ben si giustificano nei racconti di quelle persone che hanno vissuto degli episodi di tortura o, senza andare tanto nel pesante, di danni particolarmente importanti e generalizzati sul corpo. Queste persone raccontano, riferiscono di provare dolore anche nel momento in cui danni e ferite si sono risolti, c'è stata la cicatrizzazione, e a distanza di anni queste persone per l'appunto continuano a dire di provare dolore. Questo è legato al fatto che le modificazioni funzionali e strutturali del sistema nervoso nocicettivo sono diventate ormai irreversibili e quindi il sistema nocicettivo si attiva anche in assenza di una stimolazione algica esterna. Un problema grossissimo che si ha sia in campo umano che in campo veterinario, ma in campo veterinario chiaramente il problema è particolarmente evidente, è il riconoscimento, la diagnosi di dolore nei soggetti che lo provano. Ora, nell'uomo, se escludiamo i bambini non verbalizzanti e le persone dementi o in coma o comunque incapaci di verbalizzare, la parola, quindi la capacità di dire dove fa male, da quanto tempo fa male, che tipo di dolore si sta provando, aiuta sicuramente il medico umano a individuare la presenza del dolore e quindi a trattarlo di conseguenza. Negli animali il problema è leggermente maggiore perché gli animali non parlano, quindi gli animali non sono in grado, come appunto i bambini molto piccoli o le persone adulte incapaci di verbalizzare, non sono in grado di manifestare in maniera, come dire, verbale per l'appunto, dove gli fa male, da quanto gli fa male, che tipo di dolore provano, e quindi il medico veterinario ha delle difficoltà decisamente maggiori nel imputare, nel diagnosticare la presenza di dolore, che peraltro accompagna numerosissime condizioni chirurgiche e non chirurgiche dei nostri animali domestici, nel nostro animale. Chiaramente se non fa diagnosi di dolore, con più difficoltà potrà trattare il dolore. In realtà il problema è molto meno grave di quanto si pensi, nel senso che il fatto che gli animali non parlino non ci impedisce di riconoscere la presenza di dolore nei nostri animali. Gli animali adottano tutta una serie di manifestazioni e di segni comportamentali o comunque fisiologici che danno una misura assolutamente chiara e lampante sul fatto che stiano o meno provando dolore, e il veterinario effettivamente deve saper cogliere questi segni. In realtà non solo lui, anche lo stesso proprietario dell'animale deve saper cogliere questi segni per comprendere che il proprio animale sta soffrendo di un dolore associato ad una qualche situazione patologica.